Edward è un tipo riservato. Vive al quarto piano. Ha una sua stanza studio. La signora Hopper, anche lei dipinge, ma in una stanza accanto. E ogni tanto le fa da modella. È un non personaggio, semplice, disadorno, un individualista che ci ricorda la vecchia America di Clint Eastwood, notturna, quella dei piccoli bar per spiriti solitari, delle stazioni di benzina, in strade di periferia, delle torrette di controllo, dei lunghi tramonti, dei fari a due luci per avvicinarsi non si sa dove qualcuno aspetta il ritorno o un nuovo giorno. L'attesa è il suo sortilegio di una risposta a distanza breve, di una lettera, 2 righe appena, davanti ad un caffè, poiché la notte è lunga. E se la luce entra nella camera, l'ombra sul lenzuolo si allunga, lei si raccoglie in un silenzio violento, spiando dal palazzo di fronte, dalla finestra aperta, non esce niente, nessun mistero, passione, neppure noia. Una estrema unzione della coppia. È realtà, come quella circense, solo come un pagliaccio che non sa più mentire, né più guardare il vento che piega gli alberi, l'acqua del fiume che scorre, che ti potrebbe ascoltare, neppure il mare. Forse se entrasse con il sole nella stanza, gettandosi a capofitto. No, non è la soluzione. L'onda lo respingerebbe a riva. Preferibile andare in stazione, acquistare un biglietto per non so dove ed ancora aspettare nella fermata sopraelevata una cappa di silenzio anche sulle tavole per signore. Questo, tra l'altro, è il titolo del quadro. Dall'esterno, per chi guarda oltre il muro, tutto appare normale. Un'auto parcheggiata sul prato arso, come le colline in lontananza. Dentro una stanza una donna esita se alzarsi o no. La valigia in cuoio, chiusa, è pronta a ripartire per tornare indietro nel tempo, quando questo aveva un senso, nella casa che non c'è, con l'erba alta da falciare, a sera, col fresco, ed intanto giocare con il cane, ed il sole allora era buono, anche senza crema solare. E se la cena era pronta, una voce chiamava dal bow window in legno o dalla finestra dell'autogrill. Ormai conosciamo la trama, manca solo il finale. Si sta per alzare il sipario. Restare o tornare e salire le scale, ricucire quel che si è strappato senza essere stato usato nella monotonia del salotto buono, o fuggire a Parigi, ove la vita è teatro e il teatro è burla. Ma queste son tecniche di ordinaria follia per elevare la banalità del vivere ad epica, perché è subito sera. Hopper amava una poesia di Verlaine sulla sera, vasta, tenera, sembra scendere dal firmamento, che ora squisita.